Andremo esterni a quell'isoletto davanti a noi, eh? Uno in acqua Ok Ah ok, ce l'ho mancato Ne ho ucciso uno con la cannonata Eh no, devo andare a brogarli, ce l'ho fatta prendere la nave Ehm, vai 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 Ah no no, aspetta, aspetta Ah cazzo, stiamo uscendo Stiamo uscendo, stiamo uscendo No no, ma giro attorno a quell'isola, dovremmo farcela, penso Stringiamoli Minchia, ci fanno prescritto una maledetta No, c'è un po' di albero C'è un po' di albero No no, se ne so tutto siamo messi bene, però dovete sparare No no, mi... Eh, non te lo faccio Tre volte, se bisogna riparare, te lo chiamo io Eh, va bene Ma nessuno gli spari, loro ci fanno più puro Mi sembra più puro Mi sembra ricaduto l'albero E' richiamaci Io ho preso l'albero Io ho preso l'albero Ok Ok Curati subito Comunce ho sparato Però è andato lunghissimo Qui sparate Sì, c'è un albero in mezzo a Pugliani Fate cambio Ho ammazzato uno che stava tirando sull'albero Ottimo Bene Sotto nelle biglie No, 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 ma a posto lo faccio io Tu spara se ti vuoi No, no, sono andato a prendere quelle di là Ok, ok Gli stiamo tracorando Io vado da loro Noi vai che devo svoltare tantissimo Non mi ha accettato Eh, curati, curati, curati Non è che sei vivo Il tempo che fai, curati Dopo ritorna tranquillo Uno è morto Ottimo Io sto continuando a prenderli la notte Sì, sì, vai, vai Perché di prenderli anche in punta Due sono morti Affondati Dole Grandi raga Nick Nick Devi trastarmi di più No, no, ma ci sta Ma ero un attimo preso così Perché è la prima volta che ce l'ho Pistù Allora